Caro papà, le persone che si amano non muoiono mai per davvero, ed è per questo che ogni volta che ti cerco dentro di me, tu continui a esserci. Vivi tra i pensieri, ti muovi tra i ricordi, nei miei silenzi ascolto ancora la tua voce, il cuore mi parla di te. Hai seminato tanto, la tua energia è nell'aria, nella mente di tutti è ancora acceso quel sorriso che il tempo non ha cancellato, così come commuove e diverte ricordare l'ironia con cui affrontavi anche i momenti più duri. Mi hai dato un nome quando non ce l'avevo, colorando i miei anni migliori, hai dato un senso alla mia vita, dopo avermene fatto dono. Sei stato e continui ad essere il mio punto di riferimento. L'esempio a cui guardare. Questo giorno mette insieme le persone e io l'ho voluto per te. Sarà un giorno di festa, pieno di sorrisi, di canzoni, di ricordi e di emozioni. Sarà lo spazio in cui torni ad abitare, in compagnia degli artisti che hai accompagnato e che hanno avuto fiducia in te, tra chi ti ha voluto bene e non ha smesso di volertene, in mezzo alla gente che non ti ha mai dimenticato. E ancora una volta, sul palcoscenico i riflettori si accenderanno, per riempire di luce i colori e i silenzi di musica. Tu, di lato come sempre, proteggerai la vanità di chi illumina il mondo con la sua arte. Grazie di tutto papà. Senne l'anima. Grazie.